3, 2, 1, 10 3, 2, 1, 10 4, 2, 1, 10 5, 2, 1, 10 5, 2, 1, 10 5, 2, 1, 10 35, 30, 30, 50, 34, 35, 50, 35, 50, 35, 50, 35, 150, 35, 50, 34, 100, 40, 90, 100, 40, 50, 60, 50, 50, 50, 50, 50, 51, Corazio destro, ferma via, sento. Corazio unico, sentata. Delta fumo, sento. Corazio unico, sentata. Delta 5, 50. Delta 5, 30. Delta fumo. Delta in Italia, lunga. Delta 5, lunga, sento. Corazio finito, sento. Delta 5, via, delta. Delta 5, via, delta 1, centro. Delta 5, 150. Delta 5, via, delta. Corazio finito, ferma. Sous-titrage Société Radio-Canada Trinta a cinque meno, 30. 35, 30. Trinta a cinque, 30. Somma, destro. Destra, destro. Trinta a cinque, 30. Trinta a cinque, 30. Action a cinque. Trinta a cinque. Trinta a cinque. Trinta a cinque. Grazie a tutti.